Fai un altro Ne sto facendo un altro Sì perché il mio ha un cellulare particolare Non prende bene le cose Ma questo è il secondo Uno devi farne Poi due devi farne il terzo Se hai due senza tre E si va avanti così Ma com'è a me è bello Carino Pensa te Quello che ho sempre voluto fare da ragazzina Io l'ho fatta lui a 40 anni Ma ascolta ma un whisky per favore Un whisky adesso sentiamo Poi E sigaro Ma io non le voglio tutti Due Ma due Due fermati Basta Cara come ti chiami? Io? Sì tu come ti chiami? Ma poi come si tolgono? Aghi Aghi Come si tolgono? Aghi cazzo però non me ne puoi fare Già uno vedi Ma poi come si tolgono? Mi fa morire Aghi Come si tolgono? Ma tu mi puoi combinare così? Come si tolgono? Come si tolgono? Ti sai così e ti fai così Ti prende una pinna e ti la fai così Hai capito? Eh sì più o meno Vedi il video di Gli ho chiesto di chi come si tolgono No riguardi il video Ripeti scusa Fai come fai Fai con l'ago Col pettinino Col pettinino Fai così Solo Bene Bene Fede è tornato 15 anni Mamma mia Sono tra le gambe di Com'è che è? Isa? Sì Allora sono tutti Isa si chiamano Eh buo No Isa è un uomo tra l'altro Ma l'africano anche lui Il mio amico Ti hai un amico africano? Sì ho un amico africano Si chiama Isa Isa? Sì Parla francese Ah ok Sanegalese? No non so di dove Perché l'ho conosciuto da poco Però è una brava persona L'ho sentito prima Ieri come siamo messi? Eh Basta Isa Basta Bello Fatti vedere No di qua Di qua Va bene Dai Originale Eh va bene Aspetta Contrattiamo Filmami mentre contratto Sono finiti i nostri cinque anni insieme Aghi Aghi Quanti? Fai dito Ma dai Erano tre C'è due dito Fammi sei Fai dito dai fratello Dai va bene Va bene Dai Che palle Isa Però mi fa le cose così E ho capito però Dai Grazie Grazie Domani vengo Sì domani vengo Ok Fai lei No E domani fai lei